La violenza domestica sembra invisibile Anche se i numeri si moltiplicano di giorno in giorno E anche se i casi aumentano in modo esponenziale C'è sempre qualcos'altro a cui pensare Altre emergenze, altri drammi, altre storie Per più di 66 giorni io resto a casa E' stato lo slogan che avrebbe dovuto salvarci da tutti Difendendoci da quei mostri là fuori Ma che cosa accade quando quei mostri sono ospiti indisturbati delle nostre amore domestiche? Che cosa accade quando gli incontri con chiunque, amici o parenti diventano illegali E quando le telefonate cessano di essere private Perché ci sono sempre un paio di orecchie in più ad ascoltare? Che cosa accade quando si rimane soli con i nostri carnefici? Il lockdown è arrivato con l'intensità con cui arrivano le grandi tragedie E' arrivato dopo la prima offese Ed è arrivato molto dopo il primo schiaffo Con le prime scuse infiocchettate di quelle promesse d'amore Che d'amore non hanno mai avuto niente E' arrivato dopo anche le prime denunce poco ascoltate Perché ormai è uno schermo ripetuto, una malsana abitudine Ma che umanità è questa? Quando l'abitudine diventa violenza Quando l'odio si sostituisce all'amore Quando le carezze si tramutano in lividi invisibili Sono le donne che sono costrette a vivere sotto il medesimo detto delle loro peggiori paure Dei loro aguzzini Ma c'è sempre una scusa Ogni giorno è una nuova Il lavoro sta finendo, i soldi non ci sono più E' normale essere nervosi, è normale litigare La casa è piccola, siamo sempre insieme Non abbiamo più uno spazio privato E' normale avere raptus concitati Perché l'angoscia e l'inquietudine Oggi come oggi si è dilagate in ogni abitazione E' normale, no? E' normale poter perdere il controllo Ma cosa accade poi? Si diviene invisibili Siamo condannati a morte con una pistola puntata alla testa O un nodo intorno al collo O un coltello infilato nel petto Ma quali saranno stati gli ultimi pensieri di queste donne? Le avranno rivolte ai loro figli? Che oltre a diventare orfani di madre Lo sono anche dell'amore di cui sono il frutto Oppure lo avranno rivolto a loro stesse Alla vita che hanno avuto Al futuro che non vedranno Alle scelte che hanno compiuto Perché poi si infiltra sempre Questo paradosso incomprensibile Per cui le colpe scivolano dagli assassini alle vittime E allora viene avvolto tutto dal silenzio Quello stesso silenzio degli ultimi sospiri Invisibili Che scompaiono da un mondo Che invece dovrebbe gridare il loro nome Ma i giorni passano E cade tutto nell'oblio Perché alla fine Le restrizioni vengono allargate La folla riesce Va per strada Esuberante e allegra Che stia passando la tempesta E così copre tutto il resto Anche quel silenzio assordante Che può provocare la morte In pochi capiamo Che se siamo parte della medesima umanità Il tuo dolore è il mio La tua perdita è la mia Abbiamo passato gli ultimi mesi Rinchiusi in casa come prigionieri Ma alcuni battenti Non si accingono ancora ad aprirsi E quelle sono le gabbie più feroci Sono le gabbie dell'odio Dell'abuso Della furia E della prevaricazione E non esiste niente di più spaventoso Dello stare in silenzio E non esiste un virus più abominevole Di quello che ci rende disumani